lasciato Dolceacqua, ora ci dirigiamo verso Apricale, Isolabona e Pigna. Facciamo la strada provinciale 64. Qui siamo nel comune di Isolabona. Anche questo è un borgo antico, però diciamo un po' meno medievale rispetto a Dolceacqua. Ci sono le case, sì, c'è la struttura vecchia delle case, ma è stata anche un po' rimessa a posto. Qui c'è il castello dei Doria.